Stadio Rocco pronto a trasformarsi per una sera in tempio della musica ed accogliere quello che viene definito il grande evento dell'estate, il concerto dei Pearl Jam, unica tappa nell'intero Est Europa. Fervono gli ultimi preparativi e squadre di operai lavorano senza sosta da una settimana perché tutto sia perfetto. All'esterno dell'impianto è un via vai di tir, la maggior parte inglesi, e di questi ben 18 trasportano materiale riservato al megapalco di quasi 50 metri di larghezza e 18 di altezza, posizionato sotto la curva Valmaura. Quasi 1.000.000 le persone impiegate fra allestimento e sicurezza durante il concerto, un evento che richiamerà oltre 30.000 persone, molti stranieri e fan provenienti dal Veneto. È uno dei concerti, degli eventi musicali più attesi non solo della regione ma anche di tutta Italia dell'anno, attesi 30.000 persone, 26.000 delle quali arriveranno da fuori il Friuli Venezia Giulia, 4.000 dal vicino Veneto, ma grande la rappresentanza dell'Est Europa con 10.000 persone fra Slovenia, Croazia, Ungheria, Repubblica Ceca e tutti gli stati dell'Est Europa. Per i fan una buona notizia, disponibile ancora un centinaio di biglietti di tribuna centrale, in vendita alle casse del Palatrieste, allestiti dei bus navetta dalla stazione dal posteggio di Montedoro. I cancelli apriranno ufficialmente alle ore 16 e la musica inizierà alle 21. Si annuncia una serata di vero rock. Sarà uno show molto rock, la band ha voluto proprio concentrarsi e ritornare a quelle che sono le loro origini, quindi 3 ore di live, una scaletta da oltre 30 canzoni, tanta energia, tanto sudore, tanto rock and roll live. Un grande concerto per gli appassionati ma anche per Trieste, considerando che l'evento creerà un indotto economico di 5 milioni di euro. Per questo fine settimana alberghi cittadini quasi tutti esauriti. È una boccata d'ossigeno anche per gestori di bar e di ristoranti del centro.